Guardi Fuoco! A questo punto andiamo per lì Sì Io puoi sentire questa deserta per favore Ma andiamo alla panchina, capito? E ne ho ripeto, sai? Mi non spiace OHHHHHHHHH YAAAAH No, non basta la chiamanea No, è bello Ma è buono per i vecchi per i romati Bella congelata Cheat, cheat Cheat, cheat Ci sono in palio I coglioni Sì, veramente Ma che neanche ancora si caccia solamente la maglia, cazzone OHHHHHHHHH OHHHHH AHHHHH OHHHHH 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 OHHHH OHHHHH FOOOOOO Non c'è Non c'è Sì Non chodzi più Si Non c'è Vai a terra! No, non so nemmeno il cazzo pure! Pepe! Sì, te l'abbè! Non so, non lo so! Hai alla p***a terra! Non so come non poterlo tenere la più senza mutare! Non ho capito che non è un'altra volta! Non è che? Non è che? E con giornata che è un pezzo non è un poco male!